Una rossa che piace a te, la gismondata si può sapere, in due marcheggi sono anche tre. Morgi sta, wow, Monasteria Santa Chiara, tengo gli occhi scuri scuri, perché provi che quasi cavaretto brigadier, mi sa di essere Gesù. Luci vicino alla strada che via via, lungo in Spagna, sta fuori sacrestia. Tu si provi non mi niente, devi dire che una 600, una 127, rabbonarmi in tunetta. Ma ci fa del rovino, drinco un po' spiega mi mondo. Te fregate una fianchina, la cainate si pappina. Ma ci fa un BMW, tutto il sassi sciflù. Te smontate l'over corso, parcheggiata a piazza corso. Ma ci fa col fianturo, parcheggiato sotto il muro. Te fattuto pure la bola, e ne botte manicola. A passata in arega, devi siersi innamorato, con motore da Diana e Nicolo Sacrestano. Furono amini minori, cada nei vasi superiori, e perfino un radiatore, rompi turbe monsignore. Una Giulietta e una Toyota, senza lastra e senza rotta. Una cadente tutta nera, e Giovanni Salumiere. Una Ferrari e una Suzuki, cada a poppe viene pure. E una 126, che faceva i cazzi miei, ma che sono rimasta a come torna a casa sera, la bicicletta, la bicicletta. Tenga la testa in mezzo alla piazza, come va con questo fritto, la bicicletta, la bicicletta. Buonasera, buonasera. Che bella sorpresa proprio. Che bella cosa, voi siete maschio. Insomma. Un fortunino. Dice ma. Mi piace venire a Issi. È un posto meraviglioso. Sì, lo so. Mi presento innanzitutto. Sì, presento. Mi presento, mi chiamo Antonio Lugazzo. Non ridete. È il mio conto. Antonio Lugazzo, sono il figlio di Attilio Lugazzo, conoscete papà? Era una persona che frequentava Ischia. È un nobile papà, sì. È un nobile. E di Ischia, cosa ti piace particolarmente? Il fungo. È un bel posto. No, ti voglio dire anche un'altra cosa. Mio papà è un nobile, c'ha il sangue blu, però noi diciamo non è duca, non è barone, non è principe. E Conte, e fa Lugazzo di cognome. Conte Lugazzo, va bene, è con voi. E come fa? O Conte Lugazzo, quando mi vedono per la strada, pare proprio figlio di Conte Lugazzo, sono proprio io. Non vi siete sbagliato, sono io. Io lo dico a papà, per trovare un amore blu. Dici tu fai Lugazzo di cognome, no? È perché è frate a papà, fa Lugazzo di cognome. Si è dato alla religione. Niente di strano, niente per carità, ma fatto breve, dove esci, facci vedere. Sei chiuso in un convento, l'hanno fatto frate. Oh frate Lugazzo, la conoscete, signore? Andate spesso in convento, signore, vai in convento. Oh frate Lugazzo, io sono buon figlio quando Lugazzo, io non potrò frate Lugazzo. Io invece mi sono dato allo studio, mi sono iscritto all'università. Vengo adesso da... Si vede? Da Frosinone. Anche adesso a Frosinone. Sono scritta una facoltà. Papà ha detto, come zio, voglio lo quando Lugazzo vai a Frosinone. Perché? Devo scrivere. Non ti potevi scrivere a Napoli. La facoltà che ho scelto io, a Napoli non c'è. La facoltà di frociologia. Perché io da grande voglio fare il frociologo. Ha detto papà, fai un frociologo che ci sta a fatica. Studio pieno, ho fatto tanti esami, l'ultimo esame che ho fatto, professore, ha detto Antonio,
ti metto il massimo dei voti. Professore, come li da mettere? Metto un bel 30. E che ci fa questo 30? Dicono un bel 29. No, per non arrivare alla media, ho preso tutti 29, li ha messi 29, abbiamo fatto tutti quelli che ci siamo laureati a Frosinone, abbiamo fatto una grande frociera per festeggiare. Come hai chiamato uno? Quando si va a mare, come si chiama? Frociera. Ma non c'è il schettino però. No, non c'è il schettino. Abbiamo fatto una frociera che è bellissima. E sulla nave veramente hanno fatto pure un concorso per il miglior sorriso. Chi deve niente bianco vinceva, quando fanno visitare fanno di sedere, io facevano vedere i denti fuori, io ho vinto il primo premio, perché io ho un segreto, io non uso i denti grigio, io uso i denti frocio, basta il capitone, ove spesso sento, come si chiama? Mi sono anche fidanzato, all'andata c'era un ragazzo bellissimo come lui, si chiamava Gaetano. Gaetano, città, lui è tu, scusa, ma che c'è questo Gaetano? Da dove vieni? Mi vengo dalla Padania. Ho detto, la Padania? A me non piace proprio la Padania. L'ho lasciato subito. Al ritorno, signora, ho trovato un giovanotto altissimo, si chiama Armando. Ha detto, ti vuoi mettere con me? Ho detto, sì. E me la dedico una canzone, te la dedico, orecchiabile, Armando, la faccio sicuramente. Sei più ragazzo e sappi che la donna dall'uomo vuole il cuore. Antonio e papà, una decisione due figliani. Antonio, tu devi sposare. Guarda quella donna come bella e mi ricorda. Papà, è troppo secca per il coscio con mia stecca. Guarda c'è Teresa, sta cercando per fare spesa. Papà, non mi stressa, mo da rica verità. Mi piace Armando, chi? O conoscete se non in da standa. Papà, mi piace Armando, ma a sera mi porto in da panda. Andiamo a Marcellina, ci sediamo ai tavolini, lui prende un bel caffè e mi offre un frappè. Usa tanta tenerezza, poi nasconde la dolcezza, trasformandosi in viso d'un doppio boschegato e monte. Mio padre ha detto ancora, com'è strana la tua voce, poveretta quasi quasi, tu sei diventata croce. Antonio e papà, ho capito di chi è, a crema potentile. Guarda Salvatore, lui da grande farà il dottore. Papà, è da bambino che voglio fare Croce Rossini. Guarda un buon Renato, sei sistemato, sei sposato. Papà, io da grande voglio vivere qua Armando. Papà, mi piace Armando, yeah. O conoscete sera l'indastanda. Papà, mi piace Armando, o sacco del mio porto le dell'ambia. Col cemento mi incido in da casa dei vampiri. Poi ci manusse, musse, un po' le montagne russe. Ma fa mettere a paura, siamo dopo a farci il culo. Ma sapessi quale effetto si mi amando niente a papà. Mi piace Armando, o conoscete sera l'indastanda. Mi piace Armando, perché? O sapete mi porta alle dell'Andia. Papà, mi piace Armando, yeah. O conoscete sera l'indastanda. Papà, mi piace Armando, perché? O sapete mi porta alle dell'Andia. Grazie! Buona serata, grazie per la bellissima accoglienza. Giorgio! Applausi forte, forte, forte. Molto bello! Allora.